Che Basilisco? Che Basilisco? Oddio Nooo Che resta? Cacchio Che Basilisco non ci voleva eh Ma sono bloccata No ok mo si è sbloccata E mo? Eh proprio lui dobbiamo uccidere Ma hanno cambiato allora Ok ho messo un attimo all'aria Ok mamma Oh che vuoi fare voglio Bella Praticamente il cresce te la sei fatta da sola Si Salute Armonizza la moneta ok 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 Quindi? Non dai qua Ho causato enough pain Leister Non deve essere fatto per soffrire più lunga Listo Devo liberare il suo tormento Ma chi è? Ah c'è la regione non mi si Vediamoci Ok No non c'è bisogno Un Braxacart Un Braxacart Un Braxacart Un Braxacart Guardi tutto cosa succede Come succede con i diss huilandosi I have work to you Ah Non mi da fastidio il col sole da un'aria No mi ha tagliato il cui Dio Questo un drago Eh plasmato praticamente Ok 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 Mi credo che sei venuto per la squadra di Gain, perché non resta un po' e mi piacere, mia miseria? Non so questo, nulla cosa dovrebbe fare per portare Van Rack. La mia risposta prenderà tutti i famosi. Posso non essere misericordioso? Usa l'amulet! Drive Umbraxacar in G. Saloni's movie! Ora, sposto! Eccolo qua! Ecco, ecco! Ora! Ora devo usare la luce, momi! Vai! L'ho usata! Oh, arrivo! Dov'è la prima luce? Usa l'amulet! Drive Umbraxacar in G. Saloni's movie! Flaystar è morto! C'è l'amulet! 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 Flaystar è morto! Porta l'acqua momma! Devo salvare la luce stavolta! C'è l'amulet! Stavolta! Aspetta! Ora! Lui ha ferito! Vieni, ma mi sposti! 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 Eccolo qua! Ok! Fallo tu farlo! Appena si avvicina però Ok! quando scompare il niente ora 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 non è nella luce che non ha ecco ora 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 faccio io faccio io manda foto ho sposto uno manca mammaissimo è morto non ci credo non ci credo dopo tardi si identifica va bene è morto ah mamma dobbiamo fare F vedi com'è in realtà guarda questa mia è un attimo che è un attimo ci credo è un attimo abbiamo bisogno di un attimo potrebbe essere uscito non posso fare Guarda quanto è bello, mamma Cioè, questo drago non era cattivo allora, scusa, eh Eh, eh, non so Parla con Celeste Gleister, il nobile Non credo Ah, sta qua, Celeste Ah, sta qua, Celeste Non ci credo Non ci credo Senza usare una porzione Io l'ho usate No, è buono Ah, portarei spalancato per andare Cioè, non ci credo Dopo tanti mesi Boh